Non lavoreremo più in coppia. Meglio così, vero? Mi indosserai la Siendone e governerai Londra. Ciò che dà lo toglie a qualcun altro. E invecchieresti senza di me. Somiglieresti a papà. Preferirei morire. Tu la indosserai? Ora che hai rimediato a tutto, al caos che ho combinato, non potrei competere. Jacob Frey che rinuncia. Chi ti ricatta? George? Non oserebbe. Mi sei mancata. Anche tu. Non possiamo ricominciare da capo? Non chiedo di meglio. Inizio a credere che papà non avesse sempre ragione. Henry! C'è tutto un mondo là fuori. Con Londra al centro. Forse non è al centro. Ho corso come un pazzo. Tranquilli, io tornerò sul treno. Non ho... Non ho rovinato tutto. Al contrario, Henry. Da oggi agirai sul campo. Con me. Una carrozza. Bell'idea, Freddy. Signora Aberlein, prego. Vostra maestà. Vostra maestà. Miss Frey. Vi conoscete già? Non te l'ho detto. Il signor Aberlein afferma che voi tre mi avete salvato la vita. È tutto vero? Lo è. Vostra maestà. Evie Frey, venite. E voi? Mio fratello maestà. Jacob Frey. E questo è il signor Henry Green. Signor Frey. Signor Green. In ginocchio. Alzatevi. Ora siete tutti membri dell'ordine della giarrettiera. Grazie, vostra maestà. Se siete leali, come dice il signor Aberlein, forse ci rivedremo. Il sergente Aberlein esagera sempre, vostra maestà. Conto su di voi. Miss Frey, maestà? Se ne volete un po', vi ho tenuto la torta. Papà sarebbe orgoglioso. Dama Evie Frey. Sir Jacob Frey. Gara fino al treno? Ci sto. Camilla. Camilla. Ci siamo È sotto il palazzo È ora di andare Portate subito la sindone al dottor Grammatica Il Team Sigma è già qui, troppo tardi Cosa facciamo? Uccidere è di certo la scelta meno sensata in assoluto Li uccidiamo Li vedo Coprimi Quel piccolo pezzo di merda voleva uccidermi Berg Voglio che soffra, è chiaro? Cosper dreams that aren't poison us Them that told us lies of their bravery Them that preached off progress and put us in the poor house Them done the horrid murder on bloody stages Them that loudly crowed their humility Stai ferma, cazzo Conta solo l'ammissione Intesi Sean! Galina, andiamo via, forza Proteggetela Sparate a vista Andiamo via, ora Ho capito La sindone Dimentica la sindone Stai con me, Becky Ti prego Andiamo Bel lavoro iniziato Presto prenderemo la sindone Abbiamo preso dei dati dal PC di Isabel prima che ci scoprissero Te li mando Mi dispiace La sindone servirà a creare un nuovo clone? Oh no Se si avvolge un corpo nella sindone Questa ne valuta i danni e poi ripara le sue cellule Non si tratta di un clone Ma di creare un precursore da zero Bingo Il progetto Phoenix progredirà più veloce adesso Chiamerò Alan Ricken per dargli la notizia Sembra Natale Ehi Sono io Ho qui la sindone ma Ho paura Non aver paura Sei stata brava Non ho paura di te Ho paura per te Se qualcuno scoprisse che fai Hai fatto la tua parte mia servitrice Io ti salverò Io salverò tutti voi Ciao Grazie a tutti.